Che cucineremo stasera? Non carbonara, vegetariana. Ah, mi sono scordato di dirvi, è una pasta estiva, quindi sarà una pasta fredda. Ma tu li provata mai la carbonara, non carbonara, vegetariana, fredda? Mamma mi ha comprato dall'ortofrutta sta zucchina gialla. Ma quando è bella sta zucchina gialla? Diventerà l'uovo della mia non carbonara, però vegetariana. Lei sarà il mio guanciale, però lo pecorino ce lo mettiamo uguale. Tagliamoci sta zucchina, ma quando è bella anche dentro, guarda, guarda. Tanto non la tiro dentro, ce ne resta uguale alla fuori. E la facciamo fina fina fina. Lo sai che questa è buona anche in insalata marinata tagliata cruda? Facciamo la geretta alla carota, tagliamo le estremità, le buttiamo via, tagliamo a strisce di uno spessore di 2-3 mm. Così è perfetta. Mettiamo a fila e creiamo i nostri tocchetti di finto guanciale. Mettiamo in due bowl differenti, zucchina gialla, carota, un pizzico di sale su entrambe, un pizzico di pepe su entrambe, un giretto d'olio su entrambe. La differenza è che sulla carota mettiamo un cucchiaino di paprika affumicata, pigliata direttamente in Ungheria. Mischiamo tutte e due. Mi raccomando, due cucchiari differenti. Ci prepariamo due padelle antiaderenti, su una ci mettiamo le carote, su quell'altra la zucchina, yellow, tutta le fuori. Sulla zucchina un goccetto d'acqua. Queste le copriamo, queste le spadelliamo e le giriamo ogni tanto. Le zucchine le cuociamo finché non appassiscono, 15-20 minuti coperte. Le carote invece 15-20 minuti scoperte, girando di tanto in tanto. Guanciale di carota. Eccolo qua. Premetto che io sono un amante della carbonara originale, però oggi volevo portarvi questa alternativa che è buona e gustosa. Zucchina pronta, grattata generosa di pecorino. Creiamo la nostra crema. A me mi pare... Oh, cioè... Saliamo la pasta, spaghettino. Volevo dire saliamo l'acqua, spaghettino. Scoliamo la pasta e lasciamo raffreddare. Remina di zucchina gialla, mantecatina veloce, carottina guancialina, pecorino romano, non carbonara, vegetariana. Buon appetito!